La storia entra dentro le stanze e le brucia. La storia dà torto, dà ragione. Può essere schivo quanto vuole con il pubblico televisivo, con le piazze di massa, quali il concerto del primo maggio, ma ad ascoltare capolavori come La storia siamo noi ci si dimentica della sua riservatezza. Il principe di Roma, Francesco De Gregori, ha catalizzato l'attenzione dei suoi fans sabato sera al Teatro Antico di Taormina con le sue poesie musicali intrise di metafore, melodie indimenticabili, riarrangiate con modernità jazzistica e un'eccezionale band di circa 10 musicisti. Il principe, o il professore così definito da molti, ha anche popolato gratuitamente la scorsa settimana il Sicilia Outlet Village, dove 30.000 spettatori sono giunti da tutta la Sicilia, dagli adulti di tutte le età ai giovanissimi, per la tappa siciliana del tour intitolato Amore e Furto. La metà degli stessi lo ha rivisto anche al Teatro Greco. Oltre 2 ore di musica inarrestabile, con ben 23 canzoni in scaletta e con una magica presenza scenica. Uno spettacolo strepitoso con il cantautore che ha proposto i suoi grandi successi classici come Alice, Titanic, Rimmel e La donna cannone, ma anche le eccellenti nuove hit che omaggiano la musica di Bob Dylan, che ha ispirato interamente l'ultimo album Amore e Furto. De Gregori si confronta con Dylan con un atto di ammirazione e devozione, restando fedele all'artista americano. Tre i pezzi del nuovo album, da 11 canzoni del Bob internazionale, cantati dal prof, tra cui Un angioletto come te e Servire qualcuno. Il concerto di De Gregori è stato uno degli appuntamenti di Sicilia Musica Estate, più quotato per questa rassegna di eventi che si attesta alla sua 10ª edizione, con l'organizzazione di Musica e Suoni e la direzione artistica di Nucciola Ferlita. Sul palco De Gregori, accompagnato dalla sua band formata da Guido Guglielminetti, basso e contrabbasso, Paolo Giovenchi, chitarre, Lucio Bardi, chitarre, Alessandro Valle, pedal steel, chitarre e mandolino, Alessandro Arianti, Hammond e piano, Stefano Parenti, batteria, Elena Cirillo, violino e cori, Giorgio Tebaldi, trombone, Giancarlo Romani, tromba e Stefano Ribeca, sax. La magia continua sui palchi, intimamente con Generale o con la nuova versione ritmata di Buonanotte Fiorellino. De Gregori è un maestro delle armonie e non delle poltrone bianche da Fabio Fazio o da Concita De Gregori. Una canzone suonerà.